5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 6 lunga lunga, 200, 200, sinistra 4, per sinistra 2, per sinistra 2, e destra 3, 100, destra 4, molta attenzione, sinistra 2 in piazza, sinistra 2 in piazza, sinistra 1 per destra 1, sinistra 1 per destra 1, sinistra 1 per destra 1, 50 sali, sinistra 6, per destra 6, per sinistra 3, 30, destra 3, per sinistra 4, e sinistra 6 lunga a fine le stacca, sinistra 6 lunga a fine le stacca, in destra 2 chiude, in destra 2 chiude, e sinistra 3, per destra 6 taglia, e sinistra 6 sconnesso, 40, sinistra 1 tornante, sinistra 1 tornante, va bene, 100, 100, 100, destra 6, e destra 3, per destra 3, 50 sali a destra, sali a destra, dosso 4 dritto, dosso 4 dritto, e sinistra 4 meno, e destra 4, per sinistra 4 taglia, per destra 4 lunga chiude il rail, destra 4 lunga chiude il rail, 50, sinistra 4 più, 80, destra 6, e sinistra 6, 100, al muro destra 2 taglia, al muro destra 2 taglia, destra 2 taglia del muro, ok, 50 sinistri, destra 6, destra 6, e destra 3, e destra 3, 30, sinistra 3 sporca, sinistra 4, destra 3, per sinistra 3, per destra 4, 100, agli alberi sinistra 2, agli alberi sinistra 2, e sinistra 2, per destra 2, e sinistra 3, per destra 4 bio, destra 4 bio, e destra 6, e sinistra 4, per sinistra 4 lunga chiude il rail alla fine, sinistra 4 lunga chiude il rail alla fine, 100, al muro destra 3 meno, al muro destra 3 meno, e sinistra 4, e sinistra 4, per destra 4, attenzione, attenzione, sinistra 3 meno, per sinistra 3, 30, destra 4, 100, verso 4, 30, destra 3, per destra 3 due tempi, destra 3 due tempi, destra 3 due tempi, 50, destra 6, e sinistra 6 salta, sinistra 6 salta, 30, alla rete attenzione, sinistra 2, alla rete attenzione, sinistra 2, e sinistra 4, per destra 6,